16 maggio 1905. Nasce a Grand Island, Nebraska, Henry Fonda. Attore teatrale, dal 1926 al 1934, recita a Broadway, dove ottiene un notevole successo con la commedia Il fattore prende moglie. Con la riduzione cinematografica di questo lavoro, fa il suo esordio nel 1935 sul grande schermo. In poco tempo diventa uno dei più popolari divi di Hollywood, raggiungendo l'apice della sua carriera artistica lavorando per John Ford. Memorabile la sua interpretazione in Furore. La sua lunga carriera di attore si interrompe nel 1943, quando si arruola nella Marina degli Stati Uniti per combattere nel Pacifico. Premio Oscar come miglior attore nel 1981 per il ruolo di Norman Thayer in Sul lago dorato, muore il 12 agosto 1982.